No! Hanno già iniziato ad attaccare! La caccia ricomincia! Le macchine sono furiose! Sta alla larga! Cacciatori! Difendete l'accampamento! A tutti i costi! Sì! Ruggite verso me! Non ho paura! Ora sentirai il mio canto, ma... Un canto a pirata! Prendete questo! La caccia ricomincia! Un canto a pirata! Grazie.